Nuova fase evolutiva della nostra specie! Prima la gioia! Tutti i compleanni di Hitler, di Mao, di Rhodesia, tutti i più grandi, nefasti personaggi della storia hanno usato questo inno. Io vi ringrazio, vi ringrazio, questo facciamo parte, molti di voi magari no, per l'amor di Dio, ma noi facciamo parte di un sogno che si sta avverando, un bel sogno. E io vi dico questo, se loro si permetteranno di non farci sognare, noi non li faremo dormire. Grazie a tutti!